si leva mutanne, ma mutanne lorde però. Ce l'ha visto. E che disordinato quando si fa il bagno. Si sapesse, lascia tutte le cose per i piedi. E vizi, quanto vizi chiave, quanto soldi che spendi per giocare. Quando vivi poi non capisci niente. E quando si imbriaca. No, signora Concetta, io non ce lo posso contare, no, chi tu che combina. No, me la va a contare, perché vinne? A chi ce la contare? Ma vuoi sapere? A me comare mischina di crepatore. Mischina. E poi tu rido, si voleva mettere con mia. Ma io sempre lontana dal matrimonio, per amicizia vengo. Mai e poi mai per matrimonio. Anzi, se lei ci domanda che lo voleva, io lo nega. Perché ci pare male, anzi lo sa che dice? Che sono io che voleva io, ma vedi che cose, ma vedi cose di fogge, ma... No, sotto questi aspetti è proprio un tragediatore. E poi, se lei ci domanda se bevi vino, che mi dici? ci dice di no. Praticamente dice tutte cose al contrario, va? Signora Olga, io spero che con mia si mette la testa a posto. Ma difficile mi pare. Aspettare a momenti per lasciare la vecchiaia. Quale vecchiaia? Comunque, ne vaio. Però se avessi bisogno, mi raccomando, non esitassi. No, Nesta, l'accompagno. Speriamo che diventiamo buone amiche. Come no? Ottime amiche. Sì, l'accompagna. Olga, te ne sai dire no? La sa che sei qua, eh? Biccave. E se vuole, si può restare una giatantina. No. Avevi che fare, l'aspetta alla finestra. La finestra. Me ne vado, ma ci vediamo in seguito. Ciao. Sì, ciao. sicuramente. Ciao. Dure. Ma siete buoni amici con chissà. Buoni amici, una che mi voleva, ma io non la sopporto. Turina, vedi che vino con mia una bivere. E io sei il mio sogno. E quando ti fa il bagno, bello sistemato. Certo. E la biancheria intima. Mutande, casette, canottiera. Chissà, va cangiata ogni giorno. Certo. Che tu volessi tu fare ogni giorno alla diritta e l'umana alla reversa. Beh, da magica, tu prefassi non me ne hai capito mai. Che queste cose non si sparano. Non me ne hai capito mai. Tale, Ture, come finì con le tue figlie? Mi dissero che ora venno, incontravo a Donatella, in mezzo alla strada, e mi disse subito sono qua. Voglio vedere però quando avevamo lasciato tempo per Naggi, voglia, avevamo tanto tempo. Avevamo tanto tempo. Come stare una vita, Una vita. Ma poi stavo pensando una cosa, Tora. Non è che le tue figlie devono stare fuori a pista casa. Per le sordi casa arbate, per lo terreno. Zocco, io e me, io e to. Zocco e me e to. Zocco e to e me. Però, ancora non è come ha detto quando sono salvate e non le avevamo salvate. Se tu ti colcasti con tesoro, non l'abbiamo avuto il tempo di parlare. E purtroppo quando c'è idea così, non ne potremmo portare insieme, non potremmo parlare, non potremmo fare niente di niente. Andiamo a fare tutte cose dell'esto allora, amoninne, va, amoninne. Voglia, avevamo tanto tempo. E poi Ture, ogni tanto idea viene. Ogni quanto? Durante il mese può bene le 7, 8 volte. E per quanto giorna? Piccè, 4 giorni alla volta. Passare un mese.
Agghiacciavo, perciò agghiacciavo. Chi sei esagerato. Auguri papà, ti faceste fare l'augurio. Ciao. Auguri papà. Ciao. Auguri mamma. Grazie. Auguri mamma. Grazie. Pure, chi sta mi chiamando subito mamma? Lace, Magigna. Non ci avete dare retta alle mie cognati, che chi sono due vipere, santo, come sono le tesoro. Due vipere, santo come sono, due vipere. Ha visto, per dirlo pure fratello, senza che nessuno ci dice niente, vedi chi c'ha. E poi, oltre a essere due vipere, sono due gelose, non lasciano vivere, santo, come sono le tesoro. Oltre ad essere due vipere sono due gelose, non lasciano vivere. Che sono solo pensavo, non te lo dici. Va bene, poi continuiamo. Che duci stan'ora, tu re? Brava Donatella, lo sai che ti dico? Vieni più spesso, vieni a trovarmi in Cassanica, così ne contammo tante cose, stammo in compagnia e diventammo molte amiche. E chi ci piace? Che bello. Bello, vieni in mattone può venire a trovare. E chi morto freddo qua così? Comunque, una giorno ne andiamo, che mi chiede a cattare il lavello, ma poi venire, mamma ne bene, santo. Mamma, se hai bisogno mi chiami, perché io sono un marito modello e l'aiuto sempre. Bravo, così si fa, bravo. Dure, brava stan'ora. Ah, non era brava. Non mi pare l'inguto come No, andate. no, non è l'ingoto, ma se tu sei sparti a meno ramategno però. Dure, mi vai a dare una bella rinfrescata e poi più tardi mi faccio una doccia. Aspetta, ti aiuto a lavare le spalle. No! A che ti pare quando ci arrivo? Ah, ci arrivi. E poi E poi. avremo tanto tempo. Ciao, Dure. Ciao. Avemmo tanto tempo. Tra i miei figli, tra Olga, fra Menora e fra Sosoro, io arrivavo qua come un cetriolo. Ciao Dore, Assettate, come siamo? Ma insomma, Consumaste voi? consumato vero sogno. Vieni. Conta, come fu? Maritati e poi lo sa com'è. Oh, bello. A me mi piace che me lo contano altri, che è bello, tutti che contano che ci piace, ma poi vorresti dire che ci piace. Ma le mie sordi restano in sacchetta, non se le mangiano giù. Senti, vedi che appena solo che ci romperovano il paniere. E perché non si le mette a posto giusto? Buono, va, ascolta che fare. Appena viene, io te la presento, a così tu mi lasci l'argasia mia e poi te la può anche maritare. Oh, chi sono a te sa la picchiare se funne. Ora mio marito no. Turiddu! Buona. E la tua mogliettina cara, dov'è? Si sta lavando. A quando ti trovo senza dita, a cui trovo qua, a te compare pepe. Ma che sembra un mangiasciumi? Sembra Ma mai dico, ma perché non ti va a fare una bella camminata? Che io e Turiddu avevamo tante cose di dire e di fare. E gli che fai? Niente, Pepe, da muovere il gioco. Ma che cosa Da muovere il gioco, Pepe. Vedremo già come a fare ora. Ma mi senti cauto tu io. Ma vieni a fare, va. Vai, vieni, vai. mettiamo qua con la panza, vai. Va. Tore, ma vieni qua, mai dico, ma lo vedi che chissà che ti sta a caricare? Un nave barcuni, un nave lampadini, o meglio, le lampadine lave, ma lave tutte asciuttate però. Ma lo capisci che chissà ti vuole rusicare tutte le cose, la pensione, il terreno, e poi lo sa come ti va a lasciare? Come un citrolo.
Finiscila che ti senti, finiscila. Dure! Cui La signora Olga è! Sì, signora Concetta, la signora Olga, sogno, vinni per lei, per ci fare un poco di compagnia. Ah, grazie! Ora vengo! Ci facessi mentre te chiedi compagnia a mio marito! Sì, e facessi con comodo, si sciacquassi qui, quattro volte, proprio come se fosse a casa sua. A casa sua, a casa sua. Olga, vattene, Olga. Ma chi se ne sta fottendo di te, lo vuoi dire? Non è vero, chi da mi vuole bene. No, se ne sta fottendo. Picchia, camore, entra la doccia. Ma mi facessi sciacquare le spalle di Tia. Ti vuole scippare tutte cose. Senti, lo sa che mi a fare? Una bella scommessa. Se è vero che Ducati di qui, tu ti metti con mia. Se non è vero, giuro che te la stumpaggi per sempre. Va bene, ci sta, io vattene. Forza, forza, affare fatto, forza. Prima me la metti per iscritto e poi me ne vai. Te la mettere per iscritto? Sì, per iscritto. Se è vero, Kiddo, che dici, Olga, io me la marito. Va bene, te lo metto per iscritto. Aspettiamo. Te lo metto per iscritto, Sì, sì. abbasti che te ne va. Sì. Abbasti che te ne va. Te lo metto per iscritto. Scrivi. Io mi prendo Mi prendo. la cavalla, E Olga Cavalla. lo stesso, ne capiamo preciso. Capiamo. La cavalla, quando c'è la fai saltare tatà. Sì. Sempre. Chi ha fatto la prima? Sì. Avanti. Bravo, Dammillo. Pigliate su cosa e battendo. Questa cosa al più presto sarà il mio. Va bene. Solo così me la potevo levare d'ingoggio. Povera pazza. Ci pare che mi maritavo per farmi fregare le soldi. non è Olga. Se ne aveva che fare. Ma dimmi la verità. Tu Olga la voleva, tabà. Mai e poi mai. Sempre Ida mi ha voluto. Io non l'ho mai sopportato. Mutanne assate non ha lavato. Chi ne? Mutanne. Ma quando mai chi mi ha lavato mutanne a me? Ma finisce la cosa domanda, va. Pensa a mannaggia, va. Va. Ah, io una fame. Mi ha fatto un panino. Panino. A me mi piace la mortadella. E ora scendiamo e la cattiamo. Cugetta, non lo vede che caldo che sento. Spendolino. Manco dei climatizzatori ci fanno tornare frescare. Ora lo capisco. Lo capiste? Avemmo tanto tempo. Piuttosto. Dore. Aspettiamo le tante chiede. Settimana. Chiacchieriamo come si dice la nostra età. Ah sì, è che sono solo un arrestato. Prima mi diceste tutto che metto, Sì, tutto che duchetto. E me? sì. E ancora? Nega me l'ha fatto via. Guardate che dico sul discorso. Guardate. Avanti, pronto? Che capiste? Che capiste? La libretta!
Tamina! La Ma libretta. pigliami la libretta e me la fa vedere! Ah, la libretta. La libretta! Periodo di scorso. Ammo, cavo un bello mazzone di sarde! Caia, Ecco qua. ecco qua. Anzi. Pensavo a Chiossane. 38.001. Sputaci. Dore, sogno sicura che erano Chiossà. Che le tue figlie se ne mangiarono poco. Non ti preoccupare, lo marito. D'ora in po' pensa a tutte cose, tegno tutte cose sotto controllo. Dore, Ah. lo sai che ti dico? È arrivato il momento. Sì, Il momento. sì, per un po'. Che ti va a fare una bella doccia. A così ti prepari per stasera. Capo. Capo. Stasera. Stasera. Castelli di fuoco. Piccuna, va bene. A me solo le contare. Pronta? Io sogno la soro. Sto vecchio rimbambito ave 38.000. Sì, nelle mani la libretta. Babbo, ave tutti i soldi garbati. Essere chiassa la soro. E che le figlie ce ne mangiarono a poco. Tu teniti pronta, che casomai piglie bene. Lo mannavo a fare se una doccia, lo mannavo. Povero illuso, a restare come a brava amante, con una mano una re e un'altra una amante. Sciarriato con le sue figlie e competito. Poi la suora, che ne usciva una, Olga, la vicina di casa. Sì, ha sbagliato numero. Salutiamo. Arrivederci. Buongiorno. Vieni Muca, dice che ne volevamo parlare. Sì. Io decidevo di vi parlare. Ma per mia che troppo cose decide lei. Ti ci devi abituare, cara figlia. Non sogno vostra figlia. Anna Moiere? Con capitano, caro Iennero. Io non sogno vostro Ennero. Che state facendo contabilità? Perché mi avete in mano sta libretta? Mio marito ha deciso che io, e solo io, da questo momento in poi, devo amministrare i nostri soldi. Sì. Allora, chi c'è? Chi la c'è? mamma mi chiama per dire che fa l'amministratore. E ti di condominio. Arrivite, che l'ultimo chiangite vi sta bruciando. Ma lei è una provocatrice. Io portavo le cannola per fare la pace. E non tutta questa maniera. Quale cannola? Mi dici su nome padre. Si sta facendo la doccia. Poi si profuma. Perché si va a preparare per stasera. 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 Padre, avevi gli occhi chiusi, ma che ci potti vedere in chissà, che ci potti vedere? Civite. E se la richiuse, ci le faccio gravare l'occhio. E sta libretta, d'ora in po', la tattagliare con un cannocchiale. La vuole sapere una cosa, Lei di Caingia se ne va con l'ossa a questi belli rutte. E se mi sono ci ruppe l'ossa, io ci scippo la lingua e pure la testa. Sì? L'occhi e lo naso vedete. E gli si è dato il brato in culo che su cui si fa diventare chiatto chiatto. Sta facendo. Come mi piace quando vi rodi
stasera a fare castelli di fuoco. Nati di scemo! E che? Vi faccio uscire fuori. Subito, subito. E a tia, questo mangiaciume, te lo faccio sbrugliare e chiossare. E a tia, questo tic, te vai a fare venire e chiossare. Disgraziate. Miliuse. E che? Vi faccio uscire subito. Ora la vedo. Scusate, non posso fare niente di queste cose. Mamma Saro, ma seggiaci vuoi? No, seggia ci vuole. Pazza, la parza, tu me l'hai fatto fare, parza. Si mi chiamavo per mettere la pace. Ora che fare tuo marito? Mettili fuori. Ora! La vasca stava d'indietro. A meno male che gridaste. Non mi detto gridare, beh. Che mi dissero, mio padre non ha bisogno di una femmina. Ah, io lo dissero. Mi sta venendo la cassita, mi sta venendo. Mi scarpe. Io lo sanno che mangiare a vicini. Pigliami le scarpe. Ah, non lo vedi che mi scalza la borsa, le scarpe. Questa cosa qui c'è poco, che fa? Mi posso colare? E c'è cane, c'è scene. Lo sangue c'è le scene. La cosa su. E poi facciamo stare lo bagno. Ah, che botta di cola. Con c'è? Dove? Ti soppiaro? No, Ah? meno male che arrivaste in tempo. Arriva un picciottego. Sa che fare e ma dare conto. Domani stesso levaci subito le chiavi della casa. Lo vedete che succede? Vabbè, va bene. Cammina lo marito. Va, venisci di fare lo bagno. Va, preparati di per stasera all'esto. Per stasera. Per stasera. Tu non ti preoccupare che io di Finero devo fare l'esperto. Finero. Finero. E vai a continuo, Sì, all'esto, va, preparati, va, Sì. preparati. Io sono esperta, ma con mia toccare duro. Hanno arrestare. Povere. Deluse. Pregate. E bastoneate. Aspetta, Catalino, sulle porte sono belle chiuse. Chi sta è bella chiusa. Però in sta casa fa un callo. Meglio che aggrappo una finestra e faccio cangiare tecchia l'aria. E ora lo conto a mesura. La soro, il sogno, ti stava dicendo. Ave 38 milioni sarbate. Sì, avviano essere chiossà. E che le figlie ce ne mangiare una poco.
I due sono esperte, ma con mia, le orecchie l'hanno a calare. E allo posto le metto, la soro. Ah, penso che non ci stai a sta volta. Più facile dell'altra volta, Sì, la soro. Sì, la so. Vabbè, va. Ora chiudi un po', ti chiamo più tardi. Capisci, la soro? Sì, aspetta, un po' di telefonare. Ciao. Dure! Ah, Finiste! sì, finivo. Eccomi pronto! Madre mia! Che stanchezza, che miseria! Forse furono le tue figlie, Dore. Che mi fecero pigliare questa botta di colera e stancare e dire che... Dore, avevo pensato che stasera... Stasera te la faccio passare io, te la faccio passare. No, per favore, Dore! Manco a pensare! Avevamo tanto tempo. Avevamo tanto tempo, ma tempo non avevamo mai. Ti stai scoppiando. Domani siamo più riposate. Avevamo più forza. E poi ne meglio. Aspettiamone. Vicino di mia, Dore, no? Sì. Facemmoci due chiacchieratette di cose serie, ma Cose serie. stava pensando, lo terreno quanto? Assai, Va buono, E quanto pedagoli ci sono? Un centenario ce n'è, un centenario. Basta, non puoi avere l'olio pennannata. Dore, alle tue figlie, non ci dire niente di quanto soldi ha salvate o non l'ha salvate. No, niente c'è a dire, niente. Queste cose l'hanno a sapere marito e moglie. Certo, marito e moglie. Sai che faccio ora? Mi vai a fare un bello bagno con Mattia. Ah, così poi andiamo a riposare per domani, Dore. Va là per te. Avemmo tanto tempo. Speriamo come stuto. Parole mie figlie esagerarono, ma essere coscienzioso severo, A quando trovavo una femmina di casa e tutta per la famiglia. Certo che come andare a buon'arma di mia moglie non ce n'è. Ah, Carmela. Che boh, va tiene, ti dissi. Subito me ne vai, però proviamo a far parlare. Non ci suonare e va tiene, avanti. Stavolta vieni per ti mettere in guardia. Vedi che tu che pensava io lo sentivo, chissà ti vuole scippare tutte cose, lo terreno, la casa, la proprietà, tutte cose. Cerca di ritirne. Senti. Per fino a chi su t'ammendare? No, chissà ti vuole scippare tutte cose, ti vuole mettere contro le tue figlie. Parlava con suo soro, dopo sul telefono. La viata a sentire come arriva. Ci scippo tutte cose, la soro non ti preoccupare. Lo sapevi fino a chi ci disse? Ci scippo piffina, le pila di culo. Non ci credo. Tu sei tragediatura. Sì, non ci credi. Aspetta. Non ci credo. Aspetta. Venite qua, Vedete se lo potete convincere, vedete. Ah, vi mettessimo tutti d'accordo, Papà, ti prego. La signora Olga mi chiama subito e noi ci crediamo perché la cosa si vede chiaramente. Vero, papà, apri l'occhio. Sì, non è vero che tu che dice la signora Olga,
Indra, perica, indra, non ce ne metti No, giù. subito. E io e mesoro vinemmo una volta a Lumise e ti lasciammo in pace di vivere la tua vita con la tua bella concetta, sempre viva. Siete tutte d'accordo, siete. Non voglio sapere niente. Papà, ma che ti costa provare? Ascolta mia. Dice che ha qualche altra proprietà, che ha sordi sarbati. Poi con una scusa t'ammuccia e vedi se telefona alla soro. Provaci, papà, provaci. Vero, è vero, papà, prova, levatillo sul dubbio. Non ci credo, no. Ture! Qui è? La signora Olga è. Ah, dici che stai venendo? Papà, provaci, ti prego, papà, va, fallo pennare. Provaci. Vero, papà, ora ne teniamo, però prova, levatillo sul dubbio che ti detto, prova. Ah, Nemo, provaci, papà, pensa, va. Torre, ma quando lo sentivo, mi cadero le braccia, mi cadero. Le cogliese poi? Mi stava preparando. Mi dicesse, signora Olga. Buonasera, se non cangetta, ma va a scusare, ne che lo sapeva che si stava preparando, ma lo sappi picchibin. Che la voleva mettere per domenica di anni mia. Cucino certi pranzetti che fanno venire l'aquilone in bocca. Mia moglie cucina meglio. Va bene. Domenica venimmo. Grazie, veramente. Comunque, ora tolgo il disturbo, va. Ma non disturba. Ture! Vero che non disturba? Tanti chieda. Comunque, me ne vai, magari vi volete riposare. E buonanotte, e buon riposo. Riposatevi Buonanotte. giusti, riposate. Sicuramente. Chissà, bene sempre quando è sogno da Indra. Chissà, non me la conta giusta, chissà. Ormai ha perso ogni speranza. E ti paro a così moderna, ma vedi che sogno gelosa. Non ti preoccupare. Piuttosto con c'è. Sì, Dora. Assettati. Dai, io me lo sto dicendo. Aspettiamo. Ti voglio dire una cosa con sanno manco le mie figlie. Dimmelo, Dora, lo sa che segreti ci hanno aggiunto? Le sordi dello libretto. La libretta, come dici tu. Io lo sanno quanto c'è. Però alla posta hai un altro libretto. Vero. Con 50 milioni. Io alla buon'arma di mia moglie, fino a quando era viva, eravamo giunti a 44. Alla sua morte continuavo sempre a metterci qualche cosuzza. Ora siamo giunti a 50 milioni. Però non so se faccio buono o male a un dire eccellente. No! A chi c'è più bello di una bella sorpresa come chissà? E come mai che mio marito niente? Perché voleva fare una sorpresa pure a te. Bravo! Che bella sorpresa che mi faciste! Ti meriti non una vasata, no! Una e una co. Le prime che ci stavi sceppando. E tu re? Ma pigliami questa libretta, fammela vedere, lei sto! Assettati. Come assettate? Ora siamo stanchi, domani se ne parla, domani. Avemmo tanto tempo. A proposito, cos'è? Dove? Passiamo la seretina, contami delle tue ex mariti. Tore, fu troppo sfortunata, Tore. 4, Tore. 4. E ora lo quinto setto. Lo primo. Mi morì con una malattia alle polmoni. Lo secondo, Tore. Aveva una cirrosi epatica. Da anni.
E dopo 4 mesi che stava con mia, amore, lo terzo, ci venne neanche tu mentre mangiavamo. È un quarto. Lo quarto, Tore, non ci posso pensare, Tore. Fu troppo sfortunata. Lo quarto, mentre che... Mentre che? Mentre che? Zappuliava. Tore, zappuliava buono, Tore. Che impressione, che mi fece! Non me lo posso scordare, Tore, a cos'è, Tore, tutto un fuoco, Tore! E di lo ben distorto, mi morì in capo, Tore! Capo. Che impressione, agghiacciato, Tore, a cos'è? Tanta l'impressione che mi fece! Cappa a chiamare le vicine, prima io te la bestia, Tore! Non ci posso pensare! Che impressione! Che spavento! Fu troppo sfortunata, troppo Tu sfortunata! foste sfortunata, io di a me che furono fortunati. Che bella battuta, bella. Va, Che è, Tore? io mi vai a corco e sogno sicuro che mi addormisco subito. Vabbè, va, dugno una sistemata, levo un poco di cose e poi ti raggiungo, eh? Va bene. Ai. Povero illuso, avemmo tanto tempo, a voglia di tempo che avemmo. Mi pareva più esperto. Lo sentite? A già russa. Manco può stare alla ditta e vuole consumare. Lo consumo io, lo consumo per davvero. A me solo le contare. Pronto? Io sogno la soro. Novità belle grosse. Piglia una seggia e assettati che appena te lo conto le gambe ti tremano. Ha venato il libretto con altri 50 milioni salvate. E lo bello sa qual è? Con uno sape nudo. Dici che aveva essere una sorpresa per le figlie. Ce la faccio io la sorpresa io. Ci scippo tutte cose. Ci scippo benzina alle pila di culo. Proprio dopo pila non hai. Scipacini si pila sto cane. Sì, la soro. Lei sta ammazzano. Ciao, la soro. Sì, ciao. Aspetta. Me suoro era. Chi è tu re? Me suoro. C'è mozzica un cane. Cane l'avrà. E che c'è da dire? C'è piacere se pila sto cane. Ed una cinnapidata. Tu vuoi sceppare le pila a me, eh? No, ma che dice? Che sta pensando tu re? Proprio nel posto pila non ce n'è. E su tali scide sono impiccicate con la corda. E che dello petto sono tante spinose che appena le tocchi ti pungi. Pigliate la valigia e battini. Tore, Pigliate la valigia e battini! non mi gridare. Pigliate la valigia e battini! Papà. Che succede? La signora Concetta se ne va con la sua valigetta. La signora Concetta si studia lo musso in la sua casetta. La signora Concetta ne lascia la libretta. La signora Concetta era furba e fu scoperta. Tore, fatti spiegare. Zitto te! Zitto te! E a ringraziare tutte le sante che la cosa finisce così. Perché con la tua specie non c'è niente da avere a che fare. Pigliate la valigia e battine e mi raccomando, a minimo 10 km di distanza, via!
Grazie. Grazie. Ma che figli? Che stava facendo? Mi sento di un potere dire manco perdono a vostra madre. Buono papà, che la mamma ti perdona, buono. Papà, fa finta che fu una spafalderia di vecchiaia. Ah, ora di vecchiaia, di mezza età, Finta la signora Concetta con la faccetta. Papà, la salutiamo mamma con cacà, papà. Un mese di ate, lasciatemi solo, venite più tardi. Amoninne, dai, amoninne, che a fare? Manco vinne, Samuele. Chissà lo prezzo da pagare. Mi sento un rimorso incredibile, mi sento. Ma chi è che voleva dimostrare? Chi voleva dimostrare? Tu sei scivolato su una buccia di sapone. Sì, la buccia di sapone, I tuoi figli mi dissero che non dire niente, Peppe, non dire niente. La via t'ha ragione tu. tu dici- Meglio restare solo. E quando uno si sente troppo accalorato, si mette le pedre in una bagniera con lo ghiaccio e si rinfresca. Ma io non capisco perché mi sento cavolo come a te. Beh, visto che tu sei fresco, non ti sediare, se ha di venire viene più tardi, per ora lasciami solo. Saluto. Ciao Pe. Comportati, Ciao Pe. comportati. Papà, ma quando ne dispiace assai, diccelo santo quando ne Papà, dispiace. mi dispiace, sta, papà. Papà, non ti preoccupare, perché con la prima può capitare, e con la seconda medesima, e forse pure con la terza. Queste cose ci vuole fiducia. E poi, di me cognati, a pare che accettare la stima, perché chi quando un mondo una cosa, succedono sempre cose tinte. Comunque papà, la vita è sua e se la va a gestire come meglio vuole. Diccelo santo che la vita è la sua e se la va a gestire come vuole. Papà, la vita è tua e te la gestire come meglio può, papà. Il cielo santo. E poi papà, nella vita bisogna essere ottimisti e guardare sempre avanti e mai indietro. Vedi papà, tagliare sempre avanti, però ancora io che tagliare sempre avanti mi viene un tutta, papà, tutta mi viene un miso. Meno male che mi cantiamo, papà. Tu ormai sei su, sta bello. A te ti scacciare una macchina più grossa di quella che incontrai Sandora. E papà, tu però non ci dare conto alle mie soldi perché sono stati creature e fanno le fatture che hanno le lingue tante, papà. Non ci dare conto alle mie soldi. Io ci colpano. Va bene papà, ora ne andiamo e quando si sente sole, buone vene la nostra casa è sempre aperta. Però quando ci siamo, perché lo sappi, spesso siamo né mia madre né mio padre, è vero santo, dicelo ogni tanto. Papà, quando vuoi venire alla mia casa è sempre aperto. Sempre se vuole i miei soldi la prima, papà. Veniamo, papà. Ciao papà. Ciao, ciao. Uno vuole restare un poco solo e non può essere. Papà, scusa se veniamo subito, ma non ti volevo lasciare solo in questo momento, vero? Papà, come sorridemmo di fare a turno per stare con te. Meno male che lo capiamo subito che razza era da signora, Sì, ma grazie alla signora Olga. Grazie a Balcone Fiorito è finito questo romanzo colorito. Papà, senti, io e mia sorella capiamo che sbagliamo. Abbiamo pensato più agli interessi che a te. E poi tu sbaglio, se ne fa un'altra ancora. Ma scusare, papà. Papà, ascolta, tutti sbagliamo nella vita. L'importante è non ripetere che si sbaglia. Se sbagliamo, ne perdonasse, papà. Un altro più bossia lo faccio io. Papà, ne perdonasse, papà. Sì, vi perdono, perché tutti abbiamo bisogno di perdono. E gli ci state faccia. E con la forza del mio cuore chiedo perdono a vostra madre.
Vado a scusare, capisco che il momento è delicato, e però io volessi una risposta. Olga, la risposta non ce n'è, la risposta deve essere fratoiata, ma la risposta non ce n'è. Vi prego, lasciatemi solo. Lasciatemi solo. Monica, ma fai? Siamo solo. Sul. Papà, ne perdonasse, papà. Varà spatingiate. Concetto, ti chiedo perdono. Io che ti avevo promesso amore eterno, mi sento un rimorso incredibile. L'amore nella vita è uno, la compagna nella vita è una. Poi se uno vuole una compagna a così, tanto per sport, se la può anche pigliare. Ma chi non è amore? Certo che dentro questa sala le parole possono essere discordanti, c'è chi la pensa come mia, c'è chi la pensa alla reversa, però io mi rifaccio sempre a chi che mi disse mia moglie, di lontano sì, ma con le vicine no. Ne che vi pare che la calura mia mi finì, non mi ha finito no. No, successi chi sta successi, ma io ancora non mai rinfrescato, perché se me la chiede cercare da lontano me ne vai anche all'America. I'm just a gigolo, and everywhere I go, it's a